ah non si capisce più niente monsini dai a parte che è nero se non glielo faccio di giorno non si vede niente in casa gli faccio le foto viene tutto buio guardami dai fai vedere gli occhioni ciao auguri grazie dai monsini fatti vedere hai fatto amicizia con la stefania hai fatto amicizia bravo bravo fatti vedere fatti vedere monsini fatti vedere e sei bello ti ho ingrossato bene ti ho ingrossato bene eh eh hehehe